Non è cosa per queste partite, perché io l'ho trovato su tutto il terreno Anche se... O fa, o! O marano! E ti ha già pensato! Vai, vai! Vai, vai, vai! Vai, vai, vai! Ma cazzo? Ma dico, guarda! Mamma mia! Mamma mia! In qualche modo, però, la condizione è perciò di avere clamoroso Scusa, ma... E' clamoroso perché ti concentrano... Ma voi? Ma voi? E' vedi! Nooo! Nooo! Ma cazzovalò! Ma guarda che ho facuto... Ma di spazi! E se capite chi me... Potrete, da chi faccia male... ...l'ostante e allora vado a dorso... ...Alezzandro, che ricordo è disfidato... Nooo! Nooo! La misericordia! Alpano! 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 Petro ha già deciso, e non so, però ci deve dire cosa ha deciso. L'ho rivista. Fallo. Ha giunto un ton di morale. Adelastra! Giovanna! Oh no! Farmoleghi! Farmoleghi! Ah! Acceri! Info da mamma mia! Tecchino a cattà! Si, per raccontarvi che l'hanno presa molto male. Quello alto non c'è mai. Thomas, pallone del bucchio. Oh! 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 Infine la voiletta! Guarda! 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 Oh, la Ispansi. Oh, la Ispansi. Uh, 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 uh... Uh, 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 uh... Qu'è di l'liendo? Io vado una Sì, io vado una Sì, io vado una Sì. Ha schiassato, Rovenaro. Invece, dietro! Amma Bracco, Ambra! Sai? Novi. Si, si, ti, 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 ti. Si, ti, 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 ti. Si, ti dici. Si, ti, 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 ti. Scherzo perfetto, uscito con la Juve E' grande parata al cuore Poguo il parete Poguo il parete Sono già iniziati che il novantesimo è scoccato Oh, le pitti d'aria Oh, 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 oh Oh, oh, oh Oh, bravo, bravo Ehi, non la messa La messa Guarda, cazzo, guarda Ma noi stai a finire Le panni delle prossime cose Ma non è lì A capire lo filmi di cosa, a me lo prendi E? E' un po' di scimmia E' un po' di scimmia Ma non c'è un po' di scimmia Ma non c'è un po' di scimmia La scena a settito dove l'ha fatto? Oh, oh Oh, oh Ma questa appenditura Non c'è un po' di scena a settito No, non c'è un po' di scimmia No, pò Eèèèèèèèèèèèèèè Ma la scimmia Ofchida, va dai Oh, rischia, coi 來 ju Studios Oh, Zzzzzz Ehi, eh, ehi, eh, eh, ah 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 ah... Zone, Simeone, esce dall'area tecnica Sotto la tribuna A decir c'era ancora i codi Cioooooooooooooooo Compagnia, non è un guia A te! E' proprio un compazzone E' stato il gol di CC7 Vengo, vanno azzone vai! Azzone, azzone, azzone! Azzone a desto! GOOOOOOOL! UUUUUUUU